Il mio avversario non ci ha vinto 7.5 Non è un po' Ma Mario lo devi sduplare La pizzo 5 ci sei dopo? Lui ha detto vicio Mi hai detto vicio e che tu sei dovuto dire figlio, ma mica mi posso dare la win, magari arrivo io ho detto figlio, stavo scherzando, stavo scherzando, è assai ma è appattato, vabbè lo pagavo io in casa facciamo una cosa, ce la facciamo e ci vediamo che io vi prendo perché non saltavi, fare dappi su certi punti non capito, sono biondo aggiungi mi sono letto un bule caldo potete fare setto, attiva il setto, così io penso la cosa ora non ci ho più la cosa però però se non vuole entra non ci ho più la cosa non ci ho più la cosa non ci ho più la cosa mi fai davanti a tutti non ci ho più la cosa cagare cari extra capito tutto capito tutto capito capito che Buongiorno! Io vorrei tantissimo la side down! Ti metterai tutto! Madonna! Si stand down la cena! Tutto! Perfetto basta io trovarlo! Esco! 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 Non riesco a dare a Mario! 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 Oh! Vado io! Non ci siamo! Non so se ha nulla! No! Vai! Grazie a tutti. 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 . a tutti. . . , a tutti. . a tutti. a tutti. . . . . . . .